Sì, quella rosa voleva fotografarla Ci mancava solo di vedere arrivare quel Latin Lover Dai, quello che c'è scritto anche la canzone Com'è che si chiamava? Ma solo a me è stato un cesso di vederlo nell'ultimo momento Una volta ho letto sulla stampa la risposta italiana a Gable e Bogart Sono un dritto di Chicago, Sugar Bay Deputato del distretto di Sì Che sveicola Quella lì diventa pazza perché Sugar Che lo fascino l'antica